Radio Wow. E foglia pura. E allora, visto che ogni mercoledì noi accendiamo lo studio di Radio Wow, oggi alla console nella nostra Wow Boiler Room è tornato Super Mister. Posso chiamarlo così, Mister? Mi piace di più. Se non si incazza, sì. Ti piace, Mister Reggi? O lo chiamiamo DJ Reggi? Loco contigo, que trato sin pastillas, coco. Tú me tienes loco, loco contigo. Que trato sin pastillas, loco. Loco contigo. Senti il Mister come la calcia. Coco. Tú me tienes loco, loco contigo. Nella Wow Boiler Room c'è Reggie DJ. Vorrei salutare un amico che ci sta salutando e si è collegato sui social, ovvero Ricky Padova. Un abbraccio, Ricky. Ciao Ricky! Alla console oggi pomeriggio abbiamo DJ Reggie. Nel frattempo vi stiamo anche domandando qual è l'estate della vostra vita. Cioè, vi ricordate quell'estate che vi è rimasta proprio impressa? Ditecelo al 388 90 93 800. Sono tanti i messaggi che ci stanno arrivando al 388 90 93 800. C'è Andrea da Treviso che dice anno 2002 Ibiza. Bello! I never been to the USA. I am a slave on a minimum wage. Detroit, New York and LA, but I'm stuck in the UK. I never been to the USA. I am a slave on a minimum wage. Detroit, New York and LA, but I'm stuck in the UK. I never been to the USA. Sentilo come le suona. I'm a slave on a minimum wage. Detroit, New York and LA, but I'm stuck in the UK. Lo diciamo sempre, sul volume, giù i pensieri. Oggi pomeriggio la nostra Wow Boiler Room ha preso vita ancora una volta con i suoni firmati Reggie DJ. USA. C'è Filippo da Mestre, Venezia, che dice anno 1993. Belli! Qualcuno è stato concepito in quell'anno, C'è che Andrea da Treviso 2002. Ibiza anche lui. E secondo me oggi ci sta spoilerando anche qualche pezzo. Vediamo se ce lo caccia. Dai che andiamo! I suoni di Reggie DJ live, tutto in diretta nello studio di Radio Wow. Per quelli che ci guardano nella Wow TV, nei social, e quelli che ci ascoltano ovunque. Roberto di Adria dice: ciao ragazzi,
l'anno più bello è stato 2009 perché ero andato ad un rave. Bello Gagliardo, bello! Vorrei salutare anche le signorine all'ascolto, quelle che adesso hanno appena staccato di lavorare, sono salite in macchina e hanno detto minchia sto Maranza, senti come spinge! Mami atomica, vibra elettronica. Se volete vediamo il numero di telefono live di Regi per contattarlo per gli appuntamenti. Energia Ha detto che è single comunque, donne. Mami atomica, mami atomica, atómica. Se mueve suave, figura exótica. Mami atómica, mami atómica, mami atómica. Atomica! Atómica. Il nostro Regi! Anno 2000 Amsterdam, abbiamo fatto suonare l'impianto antincendio, troppo fumo dentro la stanza, ci siamo allagati tutti, un macello. Ti avevo detto di non accendere la macchina del fumo della discoteca. Signori, questa è la Mobile Room, c'è Regi DJ Live. Salutiamo tutta la marea di gente collegata anche nei social che sta guardando la diretta live. Soy una niña independiente. Soy la mejor de siempre. Mi corazón es fuego ardiente. Mi luz brilla eternamente. Spingi Regi, spingi! La Party Radio d'Italia. Allora c'è una signorina, si chiama Deborah e scrive da Monte Galdella. Ciao Radio Wow. Per me è stato l'anno scorso, sono andata in caserma Ederle, per chi non la conoscesse. È una caserma americana che abbiamo qui in Veneto, a festeggiare il 4 di luglio, però. Sì, per loro è una super festa. Figura exótica. Mami atómica. Atómica. Muy suave. Atómica. C'è Fede di Padova invece che ti saluta e saluta anche me, dice l'anno più bello per me è stato il 2014, appena tornato single e ferie solitarie a Milano Marittima. Allora, questo disco in Italia ha due modi di pronunciarlo. C'è chi dice put your hands up in me air e chi lo dice in inglese invece put your hands up in me air. Puccia puccia. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. C'è Super Regi on stage. In the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air. La mettiamo un po' di cassa? In the air. Cioè, per chi si sta guardando ovviamente i social, la diretta e la TV, oh donne, vi state facendo l'occhietto, ve lo dico io. Fa anche il ballerino. Ah, non lo sapevi che fa anche il cubista quando lo suona? Ma tu l'hai visto che facce fa? Per favore, bravo, bravo Reggi. Le facce le fa dopo, ci fa una faccia così perché non l'abbiamo presa in giro. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up. Grazie Thomas, complimenti. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Dai, in the air. Put your hands up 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 in the air. Put your hands up. Suona forte e chiaro. In the air.
Comunque vorrei salutare anche Alex del Filo, lo conosciamo entrambi, che si è appena sintonizzato. Ciao Alex, è l'uomo che ti richiama sempre. A me, sto aspettando dal 2014 che mi richiami. Danilo da Castelfranco dice anno 2022, proposta di fidanzamento con la mia nuova compagna, fuochi d'artificio organizzati da me. Oh no! Aspetta, spiaggia di Eraclea, attenzione! Bravo! Poi direttamente in Thailandia, c'è tutto insieme! Danilo ha fatto la doppia festa. Ale! Signori, questa è la One Boiler Room! Oggi in console c'è Reggie DJ! You didn't think I'd be here waiting up all night, all night. I'm here to tell you something. There ain't another love that is gonna hold you down like mine, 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 Oh, c'è Thomas che dice finalmente lo sentiamo anche suonare, ti sentiamo in diretta qualche volta. Sì, c'è Ma il lo suo vediamo programma. anche suonare. Sì, c'è il suo programma ogni settimana. Il buon Reggie. you didn't think I'd be here waiting. Salutiamo anche gli idraulici di Cortina che ci stanno ascoltando perché sta nevicando e non si lavora. Beh, qua a Padova piove a catinelle, le si lavora lo stesso. Allora non si fermano, stavo scherzando, sì! Quella che state però. ascoltando, quella che state vivendo è la Wow Boiler Room ogni mercoledì. C'è un guest DJ che ci fa suonare, anzi fa suonare le sue mani e ci fa ballare. A Roberto invece è nata una bimba nel 2016. Salutiamo anche Enrico da Enego. Ci fai complimenti. Grazie. Signori, questa è la Party Radio d'Italia. La diamo un po' di sveglia. Sulle mani! Reggie DJ. Ah, però. Mi piace quando suona Senza vasellina questo, eh. Quando suona morbido. Dato che siete curiosi di sapere quando lo potete riascoltare anche a Radio Wow, io direi che è arrivato il momento di farlo parlare anche. Ma quanto bello è stato, Reggie! Io mi sono stradivertito e aspetto già il terzo round. Vai! Senti, a proposito, come sta andando il tuo slurp? Sta andando veramente bene, tantissimi bei risultati, tantissimi dei nostri ascoltatori ci stanno mandando tantissimi remix, loro produzioni ogni settimana e è veramente qualcosa che sta andando sempre di più in crescendo, quindi siamo contentissimi. Bravo, mi diverto un sacco ad ascoltare il tuo programma. Bravo, allora tanti applausi, grazie per essere stato dei Grazie nostri. a voi. Ti aspettiamo ovviamente col Come tuo sempre. slurp. Ciao Reggie! Ciao!